Eeeh, azione! Vorrei che Carlo si innamorasse perdutamente di quel tacchino! Oh, tacchino mio, all'improvviso mi sono perdutamente innamorato di te! Eh? Cosa? Non si può utilizzare il potere delle fate per far innamorare le persone, tantomeno i tacchini! Che amore per te! Un altro timi! Vorrei che Cosmo battesse Shina a una partita di morro cinese! Uno, due, tre! Sì, ha vinto! Ti ringrazio, magia mia! Uno, due, tre! D'annazione, hai vinto di nuovo grazie alla tua magia! Uno, due, tre! No! Non si può utilizzare la magia per vincere una competizione, neanche una ridicola come quella! Non devi distrarti, idiota, masso di muscoli! Sì, ha vinto di nuovo! Fallo, Neutron! Dobbiamo infrangere la regola più importante! Sì, non vedevo l'ora di poterlo dire! Vorrei che di chi mi rimanesse solo il ricordo! No! Povero me! Addio, crudale mondo tridimensionale! No! È morto! È morto! No! Obedissimi, sciocco! Obedissimi! Tu? Tu hai infranto la più sacra fra tutte le regole delle fate! Perché? Perché? Sprigati, adesso che non è sotto il suo controllo! Neutron! Prendi! Mi dispiace dividere una relazione così ravvicinata! Disgiunzione! No! No!